Cavi Ethernet, tutti li usiamo, tutti sappiamo cosa sono, ma nessuno ha mai capito cosa cambia veramente tra uno e l'altro. Perché dovrei comprare questo invece di quest'altro? Esiste un cavo Ethernet specifico per streamare piuttosto che giocare online oppure guardare roba in streaming? Che differenza c'è tra le varie categorie? Esistono delle categorie! Se mai ti sei chiesto qualcosa di simile, felicitazioni vivissime! Oggi avrai la tua risposta unitamente ad una serie di consigli non richiesti del vecchio doc per non sprecare soldi nel proverbiale acquisto sbagliato. Ma prima di cominciare concedetemi giusto un istante per ricordarvi come sempre di followarci su tutte le nostre pagine social e di iscrivervi al canale per supportarlo attivamente, attivando anche la campanellina delle notifiche per rimanere sempre aggiornati sulle ultime pubblicazioni. Ogni giovedì ore 12:30. In apertura un brevissimo excursus per togliere il dubbio che qualcuno tra noi ignori di cosa stiamo parlando. Che cosa sono i cavi Ethernet? A livello tecnico parliamo di null'altro che cavi elettrici costituiti da un insieme di fili di rami avvolti all'interno di una guaina protettiva e terminanti ambo i lati con il peculiare connettore denominato RJ45, i quali vengono utilizzati per collegare davvero la qualunque: computer, console, stampanti, smart TV, ma anche server, videocamere, switch e tanto altro ancora. Il nome Ethernet venne poi scelto per rendere omaggio all'etere luminifero, una sostanza che un tempo si credeva essere il mezzo inerte attraverso il quale si propagavano le onde elettromagnetiche. E quando Robert Metcalfe e David Box svilupparono questa tecnologia nel 1973 presso lo Xerox PARC, decisero di chiamarla in questo modo proprio a sottolineare la sua capacità di trasferire dati ad una velocità incredibile. Come alcuni di voi sapranno, i cavi Ethernet sono poi divisi in categorie necessarie a definirne le specifiche tecniche. Le principali e più comuni sono quelle che vedete a schermo, ovvero categoria 5, 5E, 6, 6A, 7 e 8. E in linea di massima possiamo dire che più questa è alta, più dati il nostro cavo sarà in grado di trasferire. Ma limitandoci a questo ragionamento di pancia, faremo solo che male al nostro portafogli. Per farvi capire, un vecchio ma ancora validissimo categoria 5E permette di gestire tranquillamente anche una rete gigabit, ovvero fino a 1000 mega al secondo, e quindi la velocità massima più comunemente raggiungibile nelle maggiori città italiane. La grossa e reale differenza quando si parla di cavi Ethernet la fanno la lunghezza ed il suo posizionamento, ovvero dove scorre, dove lo facciamo passare. E qui ecco che entrano in gioco schermatura e frequenza. La frequenza di un cavo Ethernet si misura in megahertz e definisce, attenzione, la velocità di variazione del segnale, ovvero, detto in soldoni, la velocità che il cavo stesso può tollerare. Esempio classico: un cavo con frequenza 100 MHz può tollerare da un minimo di 1 MHz a un massimo di 100 MHz. Chiaro? In linea logica, per rendervi meglio l'idea, possiamo considerare la frequenza di un cavo Ethernet come il diametro di un tubo dell'acqua, e quindi maggiore il diametro, maggiore sarà la quantità d'acqua che potrà scorrere al suo interno. Oltre poi a definire la velocità di trasmissione dei dati, la frequenza influisce direttamente anche sulla distanza massima raggiungibile da essi, dato che in linea generale e a parità di condizioni, all'aumentare della frequenza aumenta anche la distanza di trasmissione, ovvero quanto lontano riusciamo a portare i nostri dati. Dovendo ad esempio impostare un collegamento a 10 gigabit per una distanza di 80 metri, è consigliabile scegliere un cavo di categoria 6A da 500 MHz piuttosto che un categoria 6, diciamo liscio, che raggiunge solo, tra virgolette, i 250 MHz. Pertanto, sebbene sia in grado di trasferire dati fino a una velocità massima di 10 gigabit, può farlo per una distanza massima di indicativamente 50-55 metri, mentre invece il categoria 6A fino a 100 metri. Un'altra importante variabile quando si parla di cavi Ethernet è, come vi dicevo, la schermatura, ovvero l'eventuale presenza di un rivestimento ulteriore al di sotto della guaina esterna, utile ad evitare disturbi nella frequenza. Nella frequenza, occhio, non nella forza, quello è Star Wars. In questo caso abbiamo ben 3 macro categorie: UTP, FTP ed STP. I cavi facenti parte della prima categoria, UTP, non presentano alcun tipo di schermatura ed incarnano i più classici e i più flessibili tra quelli presenti in commercio, oltre che, va detto, i più economici, perfetti per quegli utilizzi al volo come doversi collegare col portatile per guardarsi l'ultima puntata del proprio anime preferito.
Seguono i cavi cosiddetti FTP, i quali presentano in questo caso un rivestimento schermato posto subito al di sotto della guaina esterna a racchiudere interamente i cavi e garantire una parziale, ma comunque importante difesa contro le interferenze elettromagnetiche. I cavi facenti parte di questa categoria sono più rigidi degli UTP, ma comunque ancora gestibili e trovano largo impiego nei sistemi di cablaggio oppure in quei luoghi dove è più facile incontrare delle interferenze e quindi tipicamente vicino a delle linee elettriche oppure in prossimità di impianti apparecchiature di grosse dimensioni. Chiudono infine i cavi STP, i quali presentano spesso una addirittura doppia schermatura, una posta subito al di sotto della guaina esterna, mentre l'altra attorno a ognuna delle 4 coppie di cavi interni. In questo caso la schermatura è totale, ma oltre a costare un pozzo di soldi, hanno pressoché zero flessibilità. Pertanto, per questa ragione, il loro utilizzo è limitato a casi davvero particolari. E ora, people, di scoperchiare il vaso di Pandoro. Qual è il cavo Ethernet che ha più senso di acquistare al giorno d'oggi? Beh, vi deluderà, ma la risposta è dipende dalla vostra situazione. E che dobbiate voi streamare, giocare online oppure guardare roba in streaming, non esiste una reale, fondante differenza tra uno e l'altro in ambito privato, a patto di rispettare le tips, diciamo quei famosi consigli non richiesti che sto per darvi. Number 1, volete andare sul sicuro? Categoria 5 oppure a spalare un 6? Garantiscono prestazioni simili perfette per l'utilizzo in ambito casalingo e con prezzi pressoché allineati. E già che ci siete, pigliatemelo magari FTP, che non si sa mai che quel pochino di schermatura possa tornarvi utile in futuro. E number 2, puntate ad una categoria superiore solamente se dovete trasferire dati ad una velocità superiore al gigabit oppure per lunghe distanze, indicativamente al di sopra dei 50 metri, ma a meno che non abitiate voi a Versailles oppure alla Regia di Caserta, diciamo che in ambito privato ciò è abbastanza improbabile. E numero 3, evitate categorie oltre la 6A se dovete farli passare all'interno del muro, dato che solitamente questi sono di tipo STP e quindi estremamente rigidi, difficili da piegare ed inguainare. Fidatevi, ne va della vostra salute mentale. Yomba me, regola d'oro, l'acquisto anche di cavi super incazzati non sopperisce ad una rete lenta o di bassa qualità. Questo significa che se a casa vostra viaggiate con una linea zoppa a 20 mega e sperate che montando dei categoria 8 migliori qualcosa, e siete completamente fuori strada. E niente gente, questo è quanto. Il video di oggi breve ma intenso, prenso come dicono dalle mie parti, ma come sempre io vi ringrazio per avermi seguito fino a questo punto, ascoltandomi spero vivamente con interesse. E ora ditemi la vostra, vi ho rivelato qualcosa che già sapevate oppure il video è stata tutta una sorpresa per voi altri? Quali cavi Ethernet acquisterete da oggi in avanti e soprattutto farete più attenzione a schermature e categorie? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti, sono sempre curioso di sapere la vostra opinione. Mi raccomando, se il video vi è piaciuto ricordatevi di spolliciarlo prima di andare via. Io sono Doc, questo è IT Support e noi ci vediamo giovedì prossimo alle 12:30 con un nuovo episodio. Non cambiate canale.